Auffrissi! Auffrissi! Eeeeeee! Eeeeeee! Auffrissi! E a casa! La propria dita è qua! E a proprio dire qua, di solito. Di solito non gli è fatto come... Vai un applauso! E giusto? E giusto? E giusto? E giusto? Vai dai ragazzi, venite qua! Eeeeeee! E vaiiiiiii! Eeeeeee! Eeeeeee! Eeeeeeeeeeeeeeeeeee! Bravissima! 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 Bravigliosa! Portatela dentro! Porta la bandiera! Poi togliela il legno! Eh gliela togli! Togli, togli, togli! Non importa, va là così! Sparta! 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 Bravo! Alla fine siamo arrivati! Bravo! Emma, vedete le sue spalle come le... Scampio! Vai! Andavo bene! Andavo bene! Andavo bene! Aspia, brava! Cabello è merdosa! Il nostro patente è un po' più maggiore! Ha ragione! Bella! Guarda che going! Andate! È veramente! E' un po' di dollari e rimasto! Grazie a tutti